che cosa sei, che cosa sei, che cosa sei, che cosa sei, non vorrei parlare, cosa sei, non cambi mai, non cambi mai, tu sei il mio ieri, il mio oggi, proprio mai, tu mi ami, ci puoi provare, chiamami tormento dai, già che ci sei, il mio passato, il mio futuro, io ti amo, io ti bravo. Caramelle, non ne voglio più, dai che ti piacciono tesoro, capisco, le rose e i violini, questa sera raccontare a un'altra, violini e rose non posso sentire, quando una cosa mi va, se mi va, quando è il momento, poi dopo si vedrà, bobine, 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 fra noi. Ciao. Allora. Alberto, lui può avanti, eh? Ah sì, lui sì. Tu sei scemo proprio, però. Perché tu sei scemo, no. Eh sì, dai, però matureremo. Ciao. Ciao. No, non dire nulla. Ciao.